Non ci credo, ti ha detto così, in faccia. Dritto in faccia. E poi che è successo? Ti vado sotto a muso duro, ci sei? E dico, anche se vieni da un quartieraccio, non mi fai paura. Redammi il mio view master o ti spiano le fossette che hai sulla faccia. Oh! Oh dai, altro che orsetto nel cuore. Sì, tu sei un orsetto del fegato. L'hai capita? L'hai capita? Oh, bello. Ducky, hai visto il nuovo trailer? Quale? Non l'hai visto. Cosa? Di che parli? Ducky, stanno facendo un altro capitolo di Toy Story. No, credevo ci avessero dato un taglio, zio, ne hanno fatti tre. Hanno fatto tre film, questo è il quattro. Oh, cavolo! Oh no! Io amo Toy Story, zio! Oh, Toy Story è il top! L'hai detto? Dico, parliamo di Buzz Lightyear? Sono Buzz Lightyear, Space Ranger. E poi Woody fa, sei un giocattolo! Oh sì, lo fai bene, Woody. Fa quella cosa quando vuole, falla, falla, falla. Verso l'infinito e inoltre! Vai, aspetta, cosa? Non è così. Sicuro? No, non è così. Scommetterai che è così? No, no, lo faccio io. Verso l'infradito c'è la coltre! Ma che cavolo stai dicendo? Ti dico che è così! Verso l'impunito e inoltre! Verso l'inaudito e... Verso l'indefinito! Ragazzi, non è come dite voi. È verso l'infinito e oltre! È la cosa più stupida che ho sentito! Non puoi andare nell'infinito, bambolo, è impossibile! L'amica ci parla di infinito! Lui va oltre all'infinito! L'assenza, questa sconosciuta! Lui va oltre all'infinito! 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 Ah! Ah! Il panico è attacca! Oh, il gallico! Non ho! Non è un pollo! Ah! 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 Ah!